Ormai siamo rimasti tu ed io, nel profondo silenzio, tu e io, gli amanti che non si vedono, gli amanti che non si parlano, gli amanti che non con mani si toccano, gli amanti perduti che nel pensiero si pensano. Io fui straniera qui, su questa spiaggia. Oggi sono ritornata, come la donna della porta accanto, come il richiamo ripetuto dell'onda che si abbatte sugli scogli, nella mareggiata d'agosto. Ciò che condividemmo ci separa. Il mare abita talvolta anche gli squali. Se l'amore è già oltre l'amore, perché continuo a dire ti amo come una frase appresa, un non senso ripetuto e vano? Ti amo, silente luna d'agosto, nel cielo solitario e notturno, negli spazi erbosi e boschivi, dove si rintanano ancora le sacre civette, spie del profondo, ignare degli amanti. Ci hanno parlato sogni, luminose immagini come messaggeri di un amore più grande, e tu dov'eri mentre l'ultimo attimo raggiungeva il cuore e il pensiero e cadevamo sull'asfalto di fuoco. Inutilmente, ancora, l'amore ha parlato. Ora il silenzio porta via anche il pianto. Ti amo, non c'è ragione. Ti amo, non so ragione. Ti amo, anche se tu non ami, anche se l'amore è stanco di amare, secondo i modelli del passato. Ti amo per un alito di vento, per una parola appena udita, per il silenzio dolce e segreto. Ma se ancora hai dei dubbi, non cercarmi. Io sarò sempre altrove. E coloro che più dicevano di amarmi ripetevano l'antico rito del rogo, tradivano le certezze nei pensieri ripiegati su steli di narcisi. Allontanate da me ancora l'amaro sale del rinnegato, non fatemi esistere più, dimenticate il mio nome, se il vostro amarmi è questo antico sacrificio dell'amore grande. Non pongo domande, non chiedo risposte, solo la libertà di proferire ti amo, solo il canto vibrante della tua voce vera, solo la presenza nell'assenza, solo sapere che esisti. Ma tu poni domande, tu esigi risposte, tu non sei libero di dire ti amo, e la tua voce ha perduto il canto. Certo non verrò più a domandare donando un dialogo tra noi. Cosa potrò dire o chiarire di più di questo amore cosmico che supera l'io e il tu, ma li comprende e in essi si incarna? Se ciò non è stato ancora possibile capire,
Cosa può la parola dove manca lo sguardo dell'amore, il vedere dell'amore, il sentire dell'amore, l'essere dell'amore, il sapere infinito dell'amore? Intersoggettivo è l'amore, libertà di soggetti che in libertà si cercano, in libertà si riconoscono, in libertà si scelgono e riscelgono, e in libertà si amano.